Sapevi che non tutte le pecore hanno il vello bianco? Alcune di loro lo hanno nei toni del nero, grigio o marrone. Per questo motivo, in questo video di Animalpedia, vi mostreremo delle razze di cane accomunate da una caratteristica comune. Un pelo riccio e soffice, ma con colori vari a seconda delle diverse razze di pecore esistenti. Vediamoli! 1. Barbone. Indipendentemente dalle dimensioni del barbone, tutti questi cagnolini sembrano adorabili pecorelle, soprattutto quando il pelo è bianco o crema. Il pelo del barbone è fine e lanoso, molto simile a quello delle pecore. Questi cani praticamente non perdono pelo, quindi è necessario spazzolarli due o tre volte alla settimana per evitare la formazione di nodi. Se stai pensando di adottare un barbone, non perderti il video della card. 2. Bichon frissé. Di colore bianco, con pelo vaporoso, morbido e setoso, quando guardi il bichon frissé, automaticamente ti viene in mente un agnello o una pecora. Naturalmente, come nel caso precedente, per favorire una corretta cura del pelo è fondamentale effettuare una spazzolatura settimanale e andare di tanto in tanto dal tolettatore. 3. Bedlington Terrier. Un altro cane simile alle pecore è il Bedlington Terrier, in particolare quando il pelo è grigio. Questo cane somiglia non solo alle pecore per il tipo di pelo che ha, ma anche per le caratteristiche del suo muso, molto simile alla bocca della pecora. Il pelo di questo cane è riccio, lungo e fitto, con un tono bluastro, grigiastro o sabbia, con o senza macchie, color fuoco. 4. Irish Terrier. È un cane di taglia media e si caratterizza per avere un pelo riccio, morbido, setoso, color grano. Per questo colore particolare sembra un cane molto simile alle pecore, in particolare alle pecore merino. La caratteristica più curiosa di questa razza è che cuccioli possono nascere con colori più scuri e crescendo, arrivando intorno ai 18 mesi, il loro pelo si schiarisce. È necessario spazzolare questo tipo di cani più volte la settimana, idealmente una volta al giorno. 5. Barbet. Questo cane può avere i seguenti colori, nero, grigio, marrone, sabbia, bianco o fulvo chiaro. Per questo motivo questo cane può sembrare una pecora nera, ma anche una pecora amerino, isser o koburger. Il pelo di questo cane è fitto, riccio, caratteristica di questo tipo di razza. Inoltre ha bisogno di ricevere spazzolature settimanali e visite dal toilettatore. 6. Spanish water dog. In questo caso la razza può essere unicolore, quindi bianca, nera, marrone, per esempio bianca e nera o bianca e marrone. È proprio questa caratteristica che ricorda le pecore. La spazzolatura dello Spanish water dog deve essere quasi quotidiana ed è consigliabile andare dal toilettatore quando è necessario affinché il pelo si mantenga in perfette condizioni. 7. Golden doodle. Non dobbiamo dimenticare che cani meticci come il golden doodle possono assomigliare a una pecora se ereditano le caratteristiche del pelo sopra menzionato. Il golden doodle nasce infatti da un incrocio tra golden retrieve e barbone. In generale hanno di solito un pelo che ricorda quello del barbone, quindi riccio, denso e lanoso. Allo stesso modo può ereditare i colori del dorato come il crema e quindi il risultato è un cane davvero adorabile che ricorda delle dolcissime pecorelle. 8. Cockapoo. Continuando con i cani meticci segnaliamo il cockapoo come un altro dei cani che sembrano delle pecore o agnelli in quanto si tratta di un cane di taglia media. È un incroso tra cocker spaniel terrier e il barboncino medio, quindi il suo pelo è solitamente lungo, ondulato e folto. Nel caso del cockapoo è una razza che perde molto più pelo rispetto alle razze di cui abbiamo parlato prima, quindi sarà necessario spazzolarlo spesso se non ogni giorno. Ora che conosci le diverse razze di cani che assomigliano a delle pecore, ricordati di adottare modo responsabile, valutando in anticipo se puoi davvero soddisfare le esigenze del cane. E se già vivi con un cagnolino, dici nei commenti come il suo pelo. Alla prossima volta esperti!